tropea cipolla party la celebrazione ufficiale della cipolla più dolce e famosa al mondo ed uno showcase delle eccellenze calabresi tre giorni che apriranno la stagione estiva a molti visitatori amanti del cibo e cocktails che potranno gustare piatti d'autore insieme a luxurious cocktails votata dal time come nuova capitale alimentare ospiterà chef stellati e bartenders di livello internazionale che daranno dimostrazione preparando dal vivo piatti e cocktails tropea cipolla party sarà il momento glu del food and drinks estivo trasformando il bellissimo centro storico in un paradiso enogastronomico tropea cipolla party 26 27 28 aprile